Letizia Prova a convergere Letizia Ha spazio per il tiro Letizia va con il destro E arriva un gol bellissimo Benevento Con il suo difensore Letizia Benevento 1 Verrò da 0 La firma di Letizia Secondo gol E' primo in questo campionato Per Gaetano Letizia Che vede il varco libero Si accentra e lascia partire un destro Che si infila l'angolino E trafigge Silvestri Quando siamo arrivati alla 24esimo Il benevento è in avanti Grazie a Letizia Go De La Strega Ha segnato Frecciano